Si è spenta a Lavana una delle eroine della rivoluzione cubana, Melba Hernández, avvocato di formazione morta a 92 anni per complicazioni legate al diabete di cui soffriva da anni. Hernández fu una delle prime donne ad aderire al movimento di Fidel Castro contro la dittatura di Fulgenzio Battista e accompagnò Castro nella prima azione armata del 53.